ritrovati nel mio canale con un nuovo tutorial. Il protagonista di oggi è il filato fiammingo della Mistrico Filati. Sono delle cake da 100 grammi e il filo è lungo 380 metri, quindi in 100 grammi abbiamo una buona resa. È consigliato usare l'uncinetto e i ferri che vanno dal 3 al 3,5. Però io andrò a lavorare con l'uncinetto numero 4. Come vedete, i colori sono molto belli, non sono molto brillanti, però hanno una particolarità nelle loro sfumature. Infatti, come vedete, il degradé va dall'arancione, arancione scuro, dal viola, dal fucsia e anche dal marrone. E come vedete, qui presenta come dei piccoli punti di tweed. Detto ciò, possiamo iniziare. Con l'uncinetto numero 4 ho avviato 96 catenelle che messe sul piano corrispondono, se noi misuriamo, 53 centimetri. Però, come vedete, è molto elastica la catenella e alla fine abbiamo un totale di 57-58 centimetri. Siccome stiamo lavorando un top down, dobbiamo prendere la circonferenza della testa. Nel mio caso ho avviato 96 catenelle che il punto è multiplo di 2, quindi se cambiate uncinetto e filato, per avere i miei stessi centimetri, avviate delle catenelle, mettete sul piano e vedete se alla fine misurano 57-58 centimetri. Ricordatevi che il multiplo è di 2, quindi una volta che avete avviato la vostra catenella e avete misurato, dovete avere il multiplo di 2. Se volete una scollatura meno abbondante, diminuite sempre di 2. Però tenete presente sempre la circonferenza. Se invece volete una scollatura più abbondante, aggiungete 2. Una volta che abbiamo avviato la nostra catenella, vado a chiudere in tondo con una maglia bassissima. Mi alzo con una catenella e vado a lavorare un primo giro di maglie alte. Quindi mi sono alzata con una catenella, rientro nella stessa maglia di base e lavoro 2 catenelle. Vado a fianco e lavoro una seconda maglia alta. Vado a fianco, terza maglia alta. Alla fine dobbiamo avere un totale di 96 maglie alte. Terminato il giro di maglie alte, nel mio caso sono 96, vado a chiudere con una maglia bassissima nella terza catenella del giro d'inizio. Iniziamo a lavorare il punto. Ho scelto un punto semplice visto che il colore del filato è molto sfumato, quindi ho dato priorità al colore e non al punto. Mi alzo con una catenella, rientro nello stesso punto e lavoro una maglia bassa, una catenella di separazione, salto 1, vado a fianco e lavoro maglia bassa, catenella, salto 1, vado a fianco, maglia bassa, catenella, salto 1, vado a fianco, maglia bassa e catenella di separazione. Saltiamo una maglia alta di base, vado a fianco, maglia bassa e vado a lavorare il punto fino a terminare il giro. Catenella, salto 1, vado a fianco, maglia bassa. Una volta terminato il giro, facciamo la catenella di separazione e vado a chiudere nella maglia bassa d'inizio, saltando sempre una maglia di base. Adesso dobbiamo lavorare nello spazio delle catenelle di separazione e dobbiamo fare gli aumenti. Siccome il punto è multiplo di 2, noi lavoriamo 2 maglie basse
all'interno dello spazio delle catenelle e nella terza maglia bassa lavoriamo l'aumento per tutto il giro. Quindi lavoriamo 2 maglie basse e un aumento, 2 maglie basse e un aumento. Però ve lo faccio vedere. Una volta che ho terminato il giro mi sposto all'interno della catenella di separazione. Mi alzo con una maglia bassa, con una catenella, rientro e lavoro una maglia bassa. Catenella di separazione. Vado qui nello spazio dove ho la catenella e lavoro una seconda maglia bassa. Catenella di separazione. Salto la maglia bassa, vado all'interno dello spazio della catenella e qui lavoro una maglia bassa. Catenella, rientro nello stesso punto e lavoro una seconda maglia bassa e abbiamo fatto il primo aumento. Ricordatevi sempre la catenella di separazione, ve lo faccio rivedere. Maglia bassa, catenella di separazione, rientriamo nello stesso punto e facciamo un'altra maglia bassa. 2 maglie basse nello stesso punto. Catenella. Di nuovo una maglia bassa nello spazio della catenella. Catenella. A fianco maglia bassa nello spazio della catenella. Catenella di separazione, a fianco lavoriamo 2 maglie basse nello stesso spazio, quindi prima maglia bassa, catenella, rientriamo una seconda maglia bassa. Abbiamo fatto un secondo aumento. Catenella. Ripetiamo una maglia bassa, catenella, una seconda maglia bassa nello spazio, catenella e nella terza catenella di separazione lavoriamo maglia bassa, catenella e nello stesso punto un'altra maglia bassa. Terminato il giro facciamo la maglia bassa e una catenella di separazione. Mi vado a chiudere nella maglia bassa del giro d'inizio con una maglia bassissima. Con maglie bassissime mi porto sempre al centro della catenella di separazione. Per iniziare un nuovo giro mi alzo con una catenella, rientro nello stesso punto e vado a lavorare una maglia bassa. In questo giro non andiamo a fare gli aumenti, maglia, lavoriamo maglie basse su maglia bassa sottostante. Catenella, qui ho la catenella di separazione, lavoro una maglia bassa, catenella. Qui ho l'aumento, quindi vado a lavorare una maglia bassa a questo punto, catenella, e una maglia bassa nella catenella. Catenella di separazione, maglia bassa nella catenella a fianco, catenella, vado a fianco una maglia bassa, catenella, qui all'interno dove abbiamo fatto l'aumento lavoriamo una maglia bassa, catenella e a fianco dove abbiamo la catenella lavoriamo una maglia bassa e proseguiamo in questo modo a lavorare le maglie basse nello spazio di ogni catenella di separazione. Qui abbiamo l'aumento e lavoriamo una maglia bassa dove abbiamo la catenella tra una maglia bassa e l'altra. Catenella e qui maglia bassa. Proseguite questo e ci vediamo al termine del giro. Una volta che abbiamo terminato il giro, abbiamo lavorato le maglie basse in ogni spazio di una catenella di separazione, chiudiamo sempre nello spazio, lavoriamo l'ultima maglia bassa, catenelle nello spazio della catenella dell'ultima catenella del giro precedente. Catenella di separazione. Mi vado a chiudere sempre con una maglia bassissima dove ho la maglia bassa. Con maglie bassissime mi porto al centro della catenella di separazione.
mi alzo con una catenella, rientro nello stesso punto e lavoro una maglia bassa. Una volta che avete terminato il giro, rendetevi conto se dovete fare un altro giro di assestamento oppure dovete fare gli aumenti. Io vado a fare un altro giro di aumenti, quindi ho fatto un giro di aumenti e un giro di assestamento. Adesso vado a rifare gli aumenti e lavoro questa volta 3 maglie basse e nella quarta catenella di separazione vado a lavorare 2 maglie basse in una catenella, quindi 3 maglie basse e un aumento. Quindi dobbiamo andare in questo modo con la sequenza delle maglie basse. Nel giro successivo poi lavoriamo sempre il giro di assestamento. E poi, una volta che avete lavorato il giro di assestamento, vi rendete conto se dovete fare un altro giro di aumenti o un altro giro di assestamento. Quindi io faccio la prima maglia bassa, la catenella, affianco una seconda maglia bassa, catenella, affianco terza maglia bassa, catenella e a questo punto vado a fare l'aumento. 2 maglie basse nella stessa maglia di base, però sempre la catenella di separazione, 1 e 2 maglie basse e catenella. Vado a fianco la prima maglia bassa, catenella, a fianco una seconda maglia bassa, catenella, a fianco una terza maglia bassa, catenella e a fianco lavoro maglia bassa, catenella, rientro nello stesso punto, maglia bassa e catenella. Quindi 1, catenella, 2, catenella, 3, catenella e maglia bassa, catenella, rientro nello stesso punto, maglia bassa. Proseguo questo per tutto il giro. Ho terminato questo giro e ho terminato con un aumento e una catenella di separazione. Mi raccomando, a fine giro la catenella dobbiamo fare sempre perché poi dobbiamo lavorare l'ultimo punto nella catenella. Vado dove ho la maglia bassissima, la maglia bassa e mi chiudo con una maglia bassissima. Mi porto al centro con maglie bassissime e inizio un altro giro senza fare aumenti. Quindi mi alzo con una catenella, rientro nello stesso punto e lavoro una maglia bassa, catenella, vado dove ho la catenella di separazione a fianco, maglia bassa all'interno, catenella, qui ho la catenella e lavoro la maglia bassa, catenella di separazione e qui ho l'aumento. A questo punto tra un punto tra una maglia bassa e l'altra dove ho la catenella lavoro una maglia bassa, catenella, a fianco maglia bassa e proseguo questo per tutto il giro. A fianco maglia bassa, catenella, vado a fianco maglia bassa e catenella. Nel giro successivo poi mi rendo conto se devo fare gli aumenti oppure no. Vado avanti in questo modo fino a terminare il giro. Quindi nel giro successivo, se dovete fare gli aumenti, basta fare 4 maglie basse all'interno delle catenelle di separazione e nella quinta catenella facciamo l'aumento, quindi 4 e nella quinta maglia bassa l'aumento, 4 maglie basse nelle catenelle e nella quinta catenella un aumento che consiste in una maglia bassa nella stessa catenella, catenella e maglia bassa. E dobbiamo proseguire questo fino ad avere le nostre larghezze. Poi facciamo un giro di assestamento, poi facciamo 6 maglie basse nella catenella e nella catenella di separazione facciamo, nella settima catenella di separazione facciamo l'aumento. Quindi 6 e 7, 6 maglie basse e 7 nella settima l'aumento. Andiamo avanti con questa sequenza.
Se vedete che nel giro successivo poi avete molti aumenti, quindi vi rendete conto che il bordo è ondulato, lavorate 2 giri di assestamento, seguendo sempre poi nel terzo giro la sequenza. Andate avanti in questo modo e poi vi dico quanto è lungo il mio lavoro, fino a quanti aumenti sono arrivata. Andando avanti con la lavorazione, questo è il risultato. Come vedete, il degradé dei colori è molto bello e molto particolare. La lunghezza totale è di 38 centimetri. Se voi volete andare avanti, potete andare avanti fino a farla più lunga. Ho iniziato con 96 catenelle e man mano che sono andata avanti con la lavorazione, ecco come si è allargata. Per quanto riguarda gli aumenti, io sono arrivata a lavorare gli aumenti fino a lavorare 6 maglie basse e un aumento. E poi non ho fatto più aumenti. Però nel giro che ho lavorato 5 maglie basse e un aumento, ho lavorato un totale di 7 giri di assestamento. Non ho inserito aumenti perché la mia cappa ondeggiava un poco, quindi significa che avevo inserito molti aumenti. Quindi voi quando andate a fare gli aumenti, vedete che quando mettete sul piano ondeggia, vuol dire che dovete fare più giri di assestamento per farlo appiattire. Poi ho lavorato 6 maglie basse e un aumento e per 13 centimetri non ho fatto più aumenti. E ho lavorato poi con l'uncinetto del 4,5 per dare ancora più morbidezza, però senza inserire aumenti, altrimenti veniva troppo larga e non mi piaceva. Quindi voi andate avanti con la lavorazione e con gli aumenti. Vi rendete conto quando mettete sul piano e ondeggia. Se vedete che ondeggia molto, lavorate senza fare aumenti fino a quando non si appiattisce. Poi valutate se volete andare avanti con il cambio di numero di uncinetto o inserire altri aumenti. Io non ho voluto inserire altri aumenti. Detto ciò, il mio tutorial finisce qui. Se vi è piaciuto mettete un like, iscrivetevi al canale e ci vediamo a presto con nuovi video tutorial. Grazie per la visione e ciao!